Ecco la mia belva, che ti pare? Bella, un po' da stronzi eh? Vero eh? Sali, vieni a sentire l'odore dell'interno in pelle Mi fa impazzire, senti come canta? Fantastico, io però spegnerei, sennò qua moriamo tutti e due Mi dovrebbe essere un'idea, tante Ma dai, non fare il cretino, eravamo d'accordo, no? Ma io non so se ce la faccio o non vederti più Ma chi ha detto che non dobbiamo più vederci? Abbiamo detto che rimaniamo amici Perché quando mia madre lo saprà, ci sarà malissimo Non c'è bisogno che lo sappia, sono fatti nostri Infatti, non c'è bisogno di dirlo a nessuno, no? Così tu hai tempo per pensarci meglio Guarda che io ci ho già pensato, non ricominciare Eh, ma tu non lo sai come starai senza di me Poi magari ti manco, no? Scopriamo un'altra volta Au, ma sei pazzo, fatti la carica Ma che cazzo, ma che cazzo Per favore, sei il solito violento, non mi toccare Ma quello? Non è tuo padre? Ma che ci fa qui, è impazzito Dio, che vergogna Ehi, posso essere preso proprio oggi con il compagno di doppio Vuol dire che non mi puoi lasciare qui o là Ma, massi, massi Ah!